Cacciatori di cinghiali, attenti, ecco un lever action potente per la vostra caccia preferita. Pedersoli Boar Buster a chiappa cinghiali, 1886-71, che è, sono i modelli Winchester di provenienza, diciamo così, in calibro 444 mani. È il Mark II, quindi è una versione particolarmente modernizzata di questa carabina che era già stata presentata un paio di anni fa da Pedersoli. La caratteristica principale è naturalmente questa finitura Cerakote color bronzo, molto particolare, che ovviamente garantisce alle parti metalliche in acciaio una superiore resistenza a graffi, a urti, quindi appositamente proprio per questa caccia. Il calcio è in noce con una copertura soft touch ed è di colore nero, il che crea comunque un contrasto interessante con le parti metalliche. Il calcio ha qualche innovazione in più, per esempio questo nasello regolabile in altezza che è molto confortevole per l'utilizzo con dispositivi ottici di puntamento come punto rosso o anche ottiche da battuta. Da aggiungere le mire che presentano dot trattati con Superluminova, che è un materiale, una vernice, una verniciatura particolare, luminescente, quindi si presenta molto utile per la collimazione in condizioni difficili di luce. Lever action con due ramponi che assicurano la robustissima chiusura per il calibro 444 mm, che è comunque un calibro di tutto rispetto e che abbiamo provato anche a 100 metri con risultati davvero interessanti. La cartuccia di riferimento è questa Lever Evolution di Hornady, una cartuccia che ha un puntale in materiale plastico che ha la funzione comunque di garantire un migliore utilizzo all'interno proprio dei serbatoi tubolari delle lever action. Ed eccola qui la rosata a 50 metri del Pedersoli Boar Buster Mark II. È una rosata molto stretta, con questo colpo a sinistra che è imputabile evidentemente al tiratore, comunque con un punto rosso. Effettivamente è una rosata comunque utile a caccia e a 50 metri e chiaramente nell'area vitale del cinghiale. Deve essere migliorata la taratura, ma questo è un problema davvero relativo.